Big content stream Mamma mia sto tutto un brivido Once to watch garantito Ronaldo Locatelli Mamma mia Olandese a D? No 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 questo è Cristiano Ronaldo Questo è Cristiano Ronaldo Goloso E questi si aprono Un po' così al volo Once to watch Vabbè ti posso dire Questo se prende un upgrade può essere interessante Questo si tiene Bandiera Guerreiro Ed è bandiera Ed è Avers No non avevo quello del mino No Martial England Ma perché non mi dà mai Walker Tipo Mi ha dato solo trippie Ma manco mai un Babi Saga Zero È un Icon Steve G Sto godendo Sotto ginola No Va bene Per il momento Oh Sancho Bono Adorba andare bene Babi Saga Va bene dai Tipo Courtois O Walkout Abbiamo trovato la nostra macchina da gol ragazzi Questi sono crediti La liga spagnola O Modric Prima era i maxi delle squad battles Sirius ho messo 5 ore Walkout È buono Dai si può dire che è buono Dai non è male È non scambiabile Walkout Walkout Harry Kane Ehi pacchetto giocatori rari eh Cioè Tutti ore rari 12 giocatori Un walkout Please Patti un Icon C'è Socrates Penso che questo sia il miglior 50k che abbiamo mai aperto Eppure è scambiabile Let's go È Sterling Va bene Va bene va bene Va bene va bene Mi piace Mi piace mi piace mi piace Riccardo Pereira E se non ci da qua Ronaldo Walkout Chiellini Sotto Marzial Vabbè Questo è un pacco carucci Want to watch Francia DC Quasi va run Il sogno sarebbe trovare Ginola Walkout Ruben D Vabbè lo butti un walkout Do una giornata in toro Sisto go Un altro walkout Ma droppano Andiera Ah no è un walkout proprio Ma che succede Questa mattina Bandiera Joe Felix Va bene Iniziamo a ragionare Walkout Andanovic Che merda Walkout Yuri Walkout Kunku Bello Ci sta Ci sta Ci sta Di nuovo Basta Walkout Walkout The young Goloso Delict Allora Allora Oblak Che bello È bello È bello Oggi tanti walkout Che pacco è Che pacco è Pure qui Tre walkout Ma a me sono andati In proporzione Molto peggio Vabbè ti posso dire Mi piace Bandiera Pure lui Mi piace Walkout Berratti Non poteva mancare Azionità Oh Oh va Bello il polpo Vabbè dai Finalmente un bel walkout Ce l'ha dato Walkout Va bene Va bene Screener Va bene Wants to watch Locatelli Non me ne sono accorto Questo si shop Walkout Casemiro Walkout Bernardo Silva Wants to watch Non ci credo ragazzi Non ci credo Non ci sto credendo Non ci sto credendo Ragazzi Non ci sto credendo TIIIIIIIIIIIIIII